VITA NEL ROSSO Con il rosso arriva la forza del cuore, innalzando in alto la vita furiosa. C'è tanto da fare, da vivere ancora. Ci sono messaggi da esprimere lieti. La vita è l'essenza del sommo potere. Ci impegna a scrutarla in coraggio e folgore. E Marte primeggia, passione e fiducia. Siamo tutto quanto vogliamo nel cuore. Le catene sagge, slegate, propellono. Schegge di vita, di luce e d'amore. Ogni alba chiama i passi con forza. I passi in avanti con tracce vincenti. La vita è un gioco di forza e di cuore. Lo spettro del bianco impregna purezza di ogni sentimento. Di ogni parola. C'è tanto da dire. Espresso in inchiostro. Il cammino attira in alto alla luce. In piena fruizione di lotta selvaggia contro un mondo piatto. Un corpo macchiato. Vince chi si alza verso il firmamento. Perché ogni aurora è gialla e rossa. E bianca ed azzurra. E piena di vita.